Comincia. Importante città della Florida. Otranto. Eh, meravigliosa. Meravigliosa, no. Qual è la lingua ufficiale della Slovenia? Quale sarà la lingua ufficiale della Slovenia? Il finlandese. Il finlandese. Hanno suole, distose e tacchi alti. Zoccoli. No. Zoccole. No. Zeppole. No. Rivista periodico. Rotocacio, rotocatto, rotocallo, rotocalmo, rotocalso, rotocallo, rotocalio, rotocala, rotocalso, rotocalso. Dio me l'ha data a guai. A chi me la tocca? Io sono il fumattia. Bazar. No, questo è straordinario. Pasquale. No, vado via io adesso, vado via io perché questo è straordinario. Abitante di Chieti. Teatino. Sì. Altro nome di Formosa? Tetona. No, è meraviglioso. È meraviglioso. Andiamo avanti però. Passa. Andiamo avanti, passa. Alto piano con l'Himalaya. Alto piano con l'Himalaya, vai. Can che abbaia? Non morde. L'erba del vicino? È sempre più buona. Il senso del cammin? Di nostra vita. Muoie faccio er? Non lo so. Cù? È culo? No? È non lo so. È il cucchiaio! Ah, quella! È no, io lo calcio. aozzo. E qua. No, è l'ha. E qua? Grazie.